Musica Cari amici Benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Dove sono? Sulla mia testa Come sulla tua testa? Sei sulla mia testa immerso nelle zucche Non ci credo, guardate qui Questo qua è un nuovo server che ci avete consigliato voi Che abbiamo chiesto che altri server potete consigliarci Oltre dai pixel ci avete consigliato questo che si chiama Mineplex Abbiamo fatto già dei tentativi sul server europeo Però purtroppo abbiamo avuto dei mini problemi tecnici Anche per via di mancanza di persone Quindi siamo passati su quello americano Che potenzialmente Laggerà un pochino di più Ma non temete se c'è qualcosa di lag Perché se vi piace il minigame Lo giocheremo insieme a voi la prossima volta Siamo sicuri che ci sarà abbastanza gente Anche su quello europeo Quindi Sì veramente bellissimo Guardate la luna Ci sono tantissimi minigame in questo server Abbiamo tipo questo che serve dove ti trasformi nei mob apparentemente Poi tantissimi giochi Guardate anche cose con i drag Non lo sappiamo E tanti altri minigame Che se volete li proveremo col tempo Ha deciso di alternare un pochino Anche se continueremo Perché il server dei pixel ha altre cose da offrirci Ma questa volta Ma questa volta Ma no torna su No No Questa volta vogliamo provare un gioco Che ci ha attirato subito Ed è Snake Quindi proviamolo Vediamo un po' Andiamo Mi ha rubato le zucche un tizio No vieni Ok siamo pronti per Partire su questo nuovo server Proveremo Vediamo un pochino com'è Ma la prossima volta giocheremo se volete con voi Perché quando noi facciamo delle prove La prima volta del minigame Non avvertiamo lì per lì Perché Non Perché se no Tanto non sapremo bene come fare Non sappiamo che minigame Quindi non possiamo preparare il video Allora ho visto un assassino Che tenerezza Ho visto il tizio di V di vendetta Quello con quella maschera lì E poi Ho visto Però ricordatevi Che se ci vedete da qualche parte Sono fake Perché noi In questo momento Stiamo entrando in dei server Che Nessun altro Può prenderci il nostro nickname E quindi non c'è problema Di dire Siamo entrati noi Senza avvertire Mentre Se ci vedete su un qualunque server E non abbiamo di base avvertito E potremmo non essere noi Fidatevi Non siamo noi Ok si comincia Prima partita Sono già morti tre Ah perché forse non ci stavano Che colore sei tu? Nero credo Ok Nera? Ecco ti ho visto Penso di essere tu Che colore Io sono blu Blu sono Ma che Che brutto Sono blu È già morta un po' di gente Si stanno morendo un sacco Allora Larga un po' Occhio Scusate per un pochino di lag Ma ve lo abbiamo detto E siamo su Quanti muoiono? Sono in sette rimasti Ma si fanno morire tutti Dobbiamo usare No No Ma no Non l'ho neanche visto Peccato Non l'ho neanche visto Chi era? Siamo in cinque Siamo rimasti Siamo rimasti su serve americano Perché se no Le altre partite Ci toccava stare Un quarto d'ora Senza nessuno Senza potere giocare Scusa Non dovrei dirlo Perché è un po' Io ho inciso No Non ci daremo suggerimenti Per evitare che sembri Un pochino troppo facile Ognuno No Io sono andato prima Secondo la mia visuale Anche secondo la mia visuale L'ho andata prima Io di quella Non l'ho neanche visto Ma non ci credo Se mi metto con F5 Perché non sono abituato A vedermi nella testa Del serpente Ok Complimenti Sono arrivato quarto Vai Non c'è scritto Che carine le pecore blu Che carine Hanno vinto le azzurre Viva le azzurre Ma uffa Ne volevo una rosa Per me Bene Questa qua è la lobby Questa qua è un nuovo server Non vediamo l'ora Di scoprire Se vi piace anche voi Ma davvero Ci sono davvero Tanti altri minigame Quindi se volete Provare il server Provatelo Vi consigliamo la versione europea Per evitare il lag Ma se non ci sono persone Usate quella americana C'è un pokemon L'IP lo vedete Li vedete entrambi Quindi non potete sbagliare Ok C'è un maiale con lo smoking Quanto mi piacciono Le scritte che cambiano così Cioè la trovo veramente bellissime Bellissime Io provo a buttarmi di sotto Da fare il salto della fede Magari trovo Viene anche tu Fai il salto della fede con me No sto cadendo in acqua Qualcuno mi salve Buu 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 Perché questi qua con scritto Tra parentesi ultra Sono diciamo a pagamento Apparentemente Sul sito cose varie Ma noi non ci interessa Perché vogliamo solo giocare Con le cose base Senza potenziarci troppo Pronti per il secondo round Quattro Ci siamo Pecore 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 Uno C'è un maiale Ok Oh è cambiata l'arena Sì e io continuo a essere la pecore nera E come fai a saperlo Perché non vedo il nero Mezzo coloro che ci sono davanti Ah ok Aspetta mi metto in F5 Via di corsa Ton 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 Stanno già morendo Già tutti morti Bene bene morite tutti Morite tutti Siamo rimasti in sette Non mi venite addosso Non mi venite addosso Non mi venite addosso Non mi venite addosso No fisicamente Anzi no Non vi posso Non mi posso Non mi posso Mordere No Accidenti Non mi morire Non mi morire Sono rimasti No ho un ucciso uno No magenta Non mi venite addosso Brava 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 di aver evitato No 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 Evitia No No t'ho visto sparire Tutta colpa Ma no era quel l'arancione Che è venuto addosso Non voglio arrivare di nuovo Quarto Fatemi arrivare Ecco E sono arrivata quinta Ma guardare lì come scorre No Oh l'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Sì sì l'ho ucciso Io sono marroncini Ma sei marrone tu L'ho ucciso un altro Sono spietato Come l'arancione Sì l'arancione L'arancione è quello che ha ucciso me Cerco di vendicarti No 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 L'ho ucciso No Non l'ho ucciso Non l'ho ucciso Sì sì vedo un angolo tra le vostre cose Cidenti Ho finito Ho finito il turbo Ti vuole fare la pelle Ti vuole fare la lana Malefico Malefico L'ho ucciso Sì Vittoria Ti ho vendicato Fatto una strage alla fine Ottimo Io odio l'arancione È fantastico È fantastico È un giochino semplicissimo Come volete vedere Cioè Entri lì Ammazzi un po' a caso Cioè Non è tante pretese Ma sono questi giochini Che ogni tanto ci vogliono E quindi Sono divertenti Speriamo piacciono anche voi Quindi ora aspettiamo Che ricominci Il countdown Na na Due Uno Miau Nuovo tentativo Sono nera Sei sempre nera Tu e chi sono? Eh Io non lo so mai chi sono Io sono la peccola nera Miau Miau Ma cosa miau? Miau Se per fare fanno miau Giusto? Eh per fo Ma cosa servono questi slime esattamente? Non lo so Tu vai di contro Forse ti allungano più velocemente la coda? Ed è un bene Siamo sicuri Sì Non lo so Occhio Sta attento Che ci arrivano un sacco di mobacci schifosi Mob Addirittura Sì mob No Per un pelo Non andiamoci contro Sono marrone Non andare contro il marrone Ok uno l'ho ucciso Uno l'ho ucciso Sono cinque Dai dai Siamo rimasti solamente in cinque Siamo attenti Non andiamoci addosso Non andiamoci addosso Ok ok Stiamo attenti Non so se è un bene Ave la coda più lunga Ma io provo a prendere Sei una cinquattro Quattro Oh mamma mia C'ho troppa coda io C'ho troppa coda Vuoi guardarmi Ah Uff L'ho ucciso tu Bravissimo Occhio Occhio gira gira Andiamoci addosso No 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 Ok ho fatto uno sprint Ok siamo arrivati comunque Teppimi tre Qualunque cosa succeda No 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 Occhio No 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 Vendicami Ti vendico Ti vendico io No mi ha preso Va bene Secondo e terzo Yeah ce l'abbiamo fatta Ti odio Verde chi è descuro Guarda quelle pelle con le pazzite La si Malefico Malefico E allora voi fanno un'altra O ci fermiamo qui Come vuole lei messire Va bene Io diciamo che abbiamo provato Questo minigame Giusto per darvi comunque un'idea Per farvi capire Come è strutturato Ci dite Siamo comunque pensati abbastanza bene Quindi può andare bene E vi ringraziamo per stare con noi In questa puntata Speriamo che il gioco vi sia piaciuto Fateci sapere nei commenti Se volete che Che ci giochiamo Anche insieme a voi Sul secondo canale Magari appunto Sul server europeo Che vedete In alto In sovrimpressione Wow E Vi ringraziamo davvero Per essere stati con noi In questa puntata Grazie E alla prossima Con Get a N' Love Ciao Ciao E non ci si ferma Perché ne vogliamo fare ancora uno Perché Io sono la pecora nera di nuovo Di nuovo Tu sei la pecora nera del gruppo Io sono la pecora nera del gruppo Bravamente Wow Se giocate Facciamo a pensare Anche voi preferite Non guardare dagli occhi del serpente Ma da dietro Oppure Se preferite vedere Dagli occhi del serpente Come chi la preferisce Io guardo dagli occhi del serpente Sì che mi stanno facendo paura ecco uno ho visto uno morire si può? fermarti credo non ti puoi fermare perché me ne sono accorta ora? che non potevi fermarti? ma guarda che non devi neanche schiacciare avanti devi usare solo il mouse me ne sono accorta ora me ha ucciso uno non posso crederci ne ho ucciso un altro sei rimasto solo il te sono il maroncino pane e vino è arrivato l'azzurro no ancora l'azzurro no ora devo ucciderlo vieni qui azzurro vieni qui malefico la battaglia finale me contro questo schifoso è proprio l'azzurro ti devo vendicare si vendicami non mi lagare si vittoria vendicati un finale come si deve come si deve gg che vuol dire gg good game great game oppure jingle bell grazie a tutti e questa volta davvero alla prossima con gli eten bravo ciao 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 Ciao